cuore nudo. Grazie per la vera bellezza, come sapete che ho amato con purezza. Vi ho cresciuto, cullato, coccolato, consolato. Grazie per avermi capita, avermi fatta sentire giovane come tutti voi. Grazie per le risate spensierate. Grazie per aver scacciato via i miei brutti pensieri. Grazie per ogni piccolo sguardo d'amore che tutti mi avete dato. Con un gesto, una parola, mi avete sollevata. Mi auguro che un dì lontano mi incontriate e mi abbracciate con i capelli brizzolati ed io un po' invecchiata insieme a voi ricorderò del passato che per noi tutti fu il migliore. Vecchia sarò. Nel mio cuore dirò sempre grazie ragazzi per avermi amata. Il vostro cuore rimarrà per sempre la vostra vera bellezza. La scuola è finita. Mi guardo intorno. Silenzio assoluto. Non più ragazzi, ma banchi vuoti. Nei muri dei ricordi, dei nomi, delle date. Rimembro ancora il suono stonato della campanella, il saluto dei ragazzi, la voce dei professori. Ancora paura dell'interrogazione, l'ora del compito in classe. La scuola è finita. Cancello la lavagna alle ultime tracce. Come ceneri cadenti piovono lentamente. Un altro anno si è concluso ed il libro si è chiuso. Al mio creatore. Dinanzi a te, mio Dio, divento piccola e non ho nemmeno il coraggio di alzare gli occhi al cielo. La malvagità sovrasta l'umanità. Tu pendi dalle tue creature, ma siamo servi indegni. Siamo pellegrini che vagano in cerca della felicità. Tu sei qui. Tu sei qui, con me. Tra il disordine e il timore della gente, tu sei qui. Nessun tappeto rosso che conduce a te. I vetri rotti, le candele di cera incurvate per il caldo, i banchi e l'altare pieni di polvere, mentre un soffio di vento fa volare il separé del confessionale. Un barbone dorme tra due banchi, la porta sbatte, ma lui non sente. Continua a dormire in tua compagnia. Un sonno tranquillo, perché tu sei qui con lui. Dio. Dio che fai i miracoli, fammi il dono delle ali per volare dal mio amore e correre a perdifiato, mai stanca di andare da lui. Signore unico, bellissimo amore, dammi la forza e il coraggio di amare senza remore, così da sentirmi in paradiso. Quando sarò sulle sue braccia, Dio, misericordia, vita, pace, tu solo sai le mie sofferenze. Ora fa che voli incontro all'amore, quello che non ho vissuto mai,
ma che questa volta vivrò. All'aurora. All'aurora mi desto, prima che il sol sorge. Il primo pensiero, addio. Scruto all'orizzonte il nuovo dì che nasce, un'ampia luce compare, rischiara l'immenso cielo, come il sorriso di un pargolo. L'alba. È l'alba di Santa Maria la Scala. Il sole si desta dal sonno e fa capolina sulle distese acque del mare, che alla sua vista tutto brilla e luccica com'oro, e sembra dire «Grazie, o sole!». Il cielo si specchia sul mare, gli sorride dolcemente. Anche i gabbiani si destano, da sotto l'ali escono i capolini e spiccano il volo, si posano lievemente, ondeggiando sulle acque dorate del mare. Tutto è meraviglioso, tutto è stupendo. Anche le pupille dei miei occhi rimangono stupefatte dinanzi a questo paradiso. I barcaioli remano e si fermano su questa fascia dorata e quasi, quasi svaniscono come una magia. Maria s'affaccia nell'immenso oceano, mirando con i suoi occhi, pieni di bontà e d'amore, questo paradiso. Carta argentata. Passo per una piazza, quando il mio sguardo cade su una mendicante d'amore, fragile, dolce, passionale, unica donna. Le vesti stracciate come la sua vita. La porto con me, la lavo, la vesto, l'accudisco, riscaldo il suo cuore, accendo il suo sorriso. Di lei, in silenzio, mi sono innamorato. Cerco della carta argentata e dorata per ritagliare delle stelle e fare un cielo tutto per lei. Sotto le stelle voglio ballare con lei. La voglio baciare, amarla come nessuno l'ha amata. Non mi stancherò mai di dirle ti amo, il sentimento tanto cercato da lei e da me. Una vita insieme a lei. Fammi entrare. Ad occhi chiusi, nei tuoi pensieri, senza paura, pregiudizi. Cercherei la tua bocca che mille altre volte bacerei. Tienimi stretta a te, come sempre. Fammi sentire tua, solo tua. Amami. E gridalo. Gridalo al mondo intero che sei innamorato di me. Fammi entrare ad occhi chiusi nei tuoi pensieri, perché tutto questo, per me, nessun uomo lo ha mai fatto. Dimenticanza astuta. Ti sei alzato. Hai dimenticato di coprirmi con la coperta. Ho freddo, solo con la sottoveste di seta. Sdraiata sull'enorme letto, ripenso ai momenti trascorsi insieme. Li vorrei fermare, trattenere, ma so che sono solo miei, tuoi.
nostri. Sonnecchio. Il profumo del caffè invade le mie narici. Dalla solita canzoncina che tu canti, capisco che ti stai facendo la barba. Balzo dal letto e vengo da te. Attraverso lo specchio ci guardiamo. Nei nostri occhi si legge qualcosa di profondo, di immenso, che nemmeno il tempo può logorare. Dolcemente ti giri verso di me. Anche la sottana vola via. Allora non avevi dimenticato di coprirmi. Volevi ancora amarmi. Adesso non ho più freddo. La vita in città. Tutti i giorni sono uguali, da lunedì a sabato, tranne la domenica. La sveglia birichina suona puntuale ogni mattina. Inizia la giornata, la mamma a sfaccendare, il papà a lavorare, i ragazzi si recano a scuola, ognuno al proprio posto. Le strade deserte si popolano di autobus, moto, taxi e automobili. Anche il semaforo fa il suo dovere. Resta sempre lì, fisso e immobile. Poi c'è il vigile urbano che regola il traffico. Infine, la sera. La famiglia si ritrova a parlare del più e del meno. C'è tanto da raccontare, gioia, delusione, emozioni. Ecco, arriva la domenica, tanto attesa. Però, peccato che passa troppo in fretta. Soli di men. O sole, bello, ma ingannoso. O sole è lucente e pericoloso. Quando spunto cuore s'allarga, e specialmente di me non aspettiamo caucca aperta. E poi, appena appare, non ricriamo. I piccirigli taliano a rare le finestre e aspettano che lo sole compare per nascere una cottiglia a giocare. O sole non t'ammucciare, perché senza di te la vita è fredda, che magari che se ci hanno pensieri, se ci si tu, o cuore si allieta. La montagna. In alto sta col manto bianco e capello sfumato. La chioma fitta e grigia, il cielo tocca. Dall'alto in basso, con la barba folta, la vallata in bianca. Col manto regale, altezzosa, si fa ammirare e tutti ai suoi piedi regge. Diamanti in cielo. La luna illumina questa notte buia. Vorrei lei tra le mie braccia, ma non è possibile. Tante miglia distante dalla mia vita, dal mio cuore pazzo d'amore per lei. Luna illumina il suo viso, così potrà asciugare. Fa che veda il suo sorriso, le sue lacrime. Fa che le mie labbra sfiorino per un solo attimo le sue. Vedere i suoi occhi brillare più delle stelle, come diamanti in cielo. Un solo istante voglio amarla. Un solo briciolo di tempo. Quale gioia per la mia vita
amare quella donna che nessuno ha mai amata. Prenderò la luna per lei. Voglio morire con questa gioia nel cuore. Giovinezza. Un bacio rubato in una frazione di secondo. Tutto questo è la mia giovinezza. Per un attimo ho sfiorato i nostri ricordi. Delicatamente ho accarezzato il nostro amore. In quell'istante mi sono sentita come una mamma che accarezza il suo bambino. Per un attimo mi sono cullata in un'altalena con i capelli al vento. Per un attimo il mio cuore ti ha ancora amato. L'irrealtà. La mia mente vaga, oltrepassa i confini dove l'irrealtà, dove l'irraggiungibile, scruta con lo sguardo ciò che è astratto, ciò che sfugge al passaggio. Non si accorge neppure di essere arrivata. Cuor di ragazza. Cuor colmo di speranza, scruta oltre l'orizzonte del mare i grandi sogni realizzabili, mete da raggiungere, lontane, che vanno oltre le nubi, solcano l'infinito ciel. Cuor pieno di amore, amore sincero, limpido, trasparente come il vetro. Cuor tinto come l'iride, sfiora delicato il ciel. Il pianoforte. Un pezzo nero ed elegante, su tre piedi poggiato, in un angolo è accantonato. Un'esile fanciulla, dai capelli neri, cadenti sulle spalle, lo guarda e s'avvicina. Nello sgabello s'adagia e le sue mani fini, con un tocco magico, delicato, pigiano i tasti. Da essi si sprigiona una musica soave, un motivo melodico, una composizione armonica. La mente si lascia trascinare dalla fantasia, il suo pensiero è catturato dalla fatal atmosfera. È un sogno infinito. Note danzanti colorate si inchinano, liete e gaie, intorno al maestoso nobile. Sogno o realtà? A suon del rintocco dell'ultima campana, la fanciulla scappa via, ricomponendo la gonna e levandosi ogni traccia di baci e profumo. Lo scialle della nonna copre il manto di capelli dorati, quei crepuscoli che fino a pochi minuti prima si intrecciavano fra fieno e desiderio di donna. Un ritorno triste a casa. Nel letto risente le mani sfiorare il suo giovane corpo. Sogno o realtà? Si accarezza il ventre nella speranza di cullare il sogno diventato realtà. Aspettami. Aspettami, seduto
sulla banchina. Voglio vedere quando mi vedrai principessa del mondo. Andremo a correre in riva al mare. La guerra è finita. La vittoria è stata proclamata. È quella speranza che mi dà il coraggio di andare avanti. È la certezza che tu mi aspetti, seduto sulla solita banchina. L'ombra della giovinezza. Riappare l'ombra dell'ebra giovinezza, la mia angoscia di quella spensieratezza che non ho mai vissuto e quell'emozione che non ho mai provato, la gioia tra i miei libri leggiadri. Tu, avvinto, rubavi un mio sguardo, pensiero o sospiro. Il mio pensiero non è stato rubato, il mio sguardo non è stato catturato, il mio sospiro è rimasto con me. Oggi è tardi per tornare indietro, è il grande fardello della vita perso. È un momento per rivivere l'ebbrezza della giovinezza. Non si può. L'amore ha perso, ma la mia spensierata giovinezza non tornerà mai più. Anima. Sei tu che cercavo in ogni posto, in ogni angolo della strada, e rivolevo in me. Sei tu a farmi compagnia per lunghe ore, a riempire pagine intere di strani e turbolenti pensieri. Sei tu che tengo stretta tra le mani per paura di perderti e non ritrovarti più. Tu, snella, esile, come me, scrivi con l'inchiostro del mio sangue. Ancora molte pagine bianche ho da riempire in tua compagnia. Come una piuma. Cammino, assente tra la gente, ma la mia mente pensa solo a te. Un uragano ha spezzato tutto il mio passato. Ora mi sento come una piuma leggera che vuole solo volare. Cammino e prendo il metrò. Canterò il mio amore libero per te. Pioggia di primavera. Piove. Cade la pioggia, si diverte a solleticare gli alberi, i prati, i fiori e la terra disseta. La pioggia è simile alle lacrime che scendono sul viso di una bambina capricciosa o di un vecchio ormai stanco e solo, di una ragazza innamorata, delusa di un amore perduto, di una madre addolorata per il pargolo ormai lontano che non torna più, di un giovane disperato che ha sbagliato tutto nella vita e vorrebbe indietro tornare ma è tardi, di un uomo esile dall'altra parte della terra in cerca di lavoro, di coloro che vivono nella miseria, nella malattia, senza conforto, privi di famiglia e di dimora. Intanto piove. La pioggia tintinna sui tetti, sui vetri, ispira una dolce melodia. Gli sguardi tristi dei fanciulli aspettano che smetta di piovere. Ma in fondo al cuore di ogni uomo c'è ancora una speranza. E sul viso si accende un sorriso.
l'alluvione di Giampilieri. Si penso a chi duga successi l'1 ottobre du 2009, mi venono brividi di freddo. A Giampilieri, li poveri mischini, i chi erano tranquilli dall'inferno si trovaro. Di Lumonti, Luvaduni, Calao, na fiumana scinnio, purtannisi dappresso machini e cristiani. Pelisciati passanno lu passaggio un toppao. Morti, feriti, dispersi. Quanti cristiani sotto fango vurricati. Casi sdirrubati, palazzini sani sinnicalaro. Quanto famiglie senza casa arrestaro. All'uomo figlio. Nascisti bello come un ciore, crescisti saggio, intelligente, facevi sempre uranni, e io che non ne conoscesti. A 16 anni hai vista passione più lucante e soddisfazione hai visti. A 18 anni battisti più soldato, a chiedete mannato. Lo giorno del giuramento, finita cerimonia, mamma, metto firma, mi diceste, tutto convinto. Tanta strada ha fatto, missione ne faciste a Kosovo, a Nasseria, quante pene soffriste, ma sano e salvo tornaste. I nozzi d'oro, van conciastoro picciriddi, crescistoro insemi, vi maritastoro carusi. Carazia du signori, da quando vi maritastoro, hanno passato 50 anni, accucchiastoro i nozzi d'oro. Oggi, 21 dicembre 2010, na chiesa da Madonna Catina, vi presentastoro all'altare per rinnovare un vostro matrimonio. Na sta giornata ricordanti, se ci permettiti, cari genitori, cum amore e cum affetto, na dedica vi voglio fare. Sti righi di foglio bianco, leggi ne voglio lassare. Tanta sciata t'ho fatto, quanti sacrifici per i figli, vi voglio ringraziare che mi mettistero a sto mondo. Ma t'ho insegnato a campare, a combattere i problemi. Ma t'ho già smesso i valori che ai vostri avi va impararo. Oggi è o vostro giorno. Oggi è gnonno importante. Co figli e nipoti, co parenti e amici, nastu locali siamo riuniti. Scordatevi di malanni e faciti festa ranni. Piccoli tasti. Piccoli tasti, digitati su un telefonino, fanno incontrare due persone, un uomo e una donna. Lontani, ma vicini. Si amano, si sognano, si cercano, si rincorrono, come due piccoli scoiattoli. Su mari e oceani naviga la loro storia. Un violino suona una dolce melodia e il trionfo del loro amore. Ma continuano a digitare piccoli tasti. Vorrei le ali. Vorrei le ali per volare sul monte più alto del mondo, dove si respira aria pura, per sentire l'odore dei fiori, per vedere il verde degli immensi prati. Vorrei volare tra montagne e oceani, tra città e metropoli,
dove l'inquinamento non fa più vivere. Io sono pronta a salvare chi ne ha bisogno. Vorrei le ali per volare da te, stringerti forte, baciarti, amarti. Poserò le mie ali al tuo grido, ti amo. Tra le tue braccia non servono più. Mantello nero. Mascherò il mio viso con un mantello nero. Solo i miei occhi tu vedi, le iridi, che sono lo specchio dell'anima, dell'amore. A volte amare fa male. Ti pugnala il cuore, ti ritrovi solo con un pugno di cenere tra le mani. Mascherò il mio viso, quella bellezza dietro un nero mantello, sperando che tu, amica, mi aspetti, mi stia vicino. Poserò il mantello nero, prenderò un bastone per appoggiare il peso dei miei anni. Mi siedo in quella panchina aspettando te, amica, mentre i piccioni mangiano le molliche di pane e il traghetto va via. Ho freddo, rimetto il mantello, compagno di una vita. Zitta e muta. Zitta, zitta, muta, muta. Zitta, zitta, muta, muta. Zitta, zitta, muta, muta. Come un vermicello riappari nella mia esistenza con la falce in mano. Ti porti via anche lui, mio padre. Tu non conosci età, sentimenti, legami, affetti. Sei come il vento che spazza via ogni cosa, bella o brutta, giovane o vecchia. Ti odio, ti detesto, ti combatto e ti amo. Continua a camminare per la tua strada con la falce in mano. Zitta, zitta e muta, muta. Zitta, zitta.